Prontato Bellissimo, bravo Fa incazzare questo C'è più di NBA Che NBA, lo sai Zucca, madonna che gol che ho fatto Che schifo Bellissimo Grande Paolo Siamo pari Vaffanculo pezzi di merda Vaffanculo Sì Fatto bene Citato vantaggio Vado da solo Ciao Fatto bene Se vinciamo siamo promossi L'arbitro non fischia la fine Vietato staccare la spina Non me la passare Match che riprende An allungato portandosi sul 2-0 Dai vediamo se ci arriva prima il nero lì Oh come ce l'ha fatta Eh vaffanculo Non vale sto gol Oh è il cane Bel gol Paolo Ma porta via la palla Mica Paolo di testa è una riete Ho anche di rientrare Intervento deciso L'arma del vantaggio Si gioca Fallo eh Rosso questo è rosso eh Oh Rosso perfetto A me l'abbiamo posto qualche possibilità di far punto Porca troia Hai visto Paolo Oh Dai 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 Prova al volo Vabbè caga Ciao Fuori gioco Non stanno onorando il proprio status di squadra favorita Tutt'alto Pier I numeri ci dicono che finora hanno fatto fatica a imporre il proprio gioco Deve ordinare di più Occasione Pier Vaffanculo Bravo Bravissimo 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 Sì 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 Ripeti un attimo meglio Ripeti ripeti Non ho capito bene Non si sa dove è passata Sì vabbè Questo non è fallo eh Dai Interviene Intercetta al passato Bellissimo bot E su Gravissimo Ottimo Yes Ottimo assist Perfetto Botte comunque lì davanti mi piace Perché va a prendersi la palla Mi piace lì Palla in generale Non è apparsa mai davvero in partita Giocare interessante per il compagno Sventa il pericolo Madonna bot Fai da solo Fai da solo Vai da solo e tira Non passarmela Rigore eh Sì ma forco dio Car troppo e tira centrale Madonna Comunque due rossi c'hanno eh Sono da solo vai butta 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 Saranno due minuti di recupero Come indica Chiaramente il quarto uomo Tira Tira Vai Grande un altro assist Erma con gli assist Sì sì Due due Nel rigore Bellino Prova a chiamarla io Aspetta che ci do di testa io Sì sì vai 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 I tifosi capiscono il momento Zuka Porco dio Ho benissimo Cosa? Eh Quando la chiami te la crossa bene Lo sapevo